Buongiorno e ben ritrovati con una nuova edizione del TG Flash di New Sicilia. In apertura scatta il divieto di dimora a Cefalù per l'ex presidente dell'ARS Gianfranco Miccichè, indagato per peculato, truffa e false attestazioni. Il politico avrebbe utilizzato l'auto blu assegnata per svolgere le funzioni istituzionali come taxi per missioni fantasma e affari privati, quali consegnare teglie di pasto o portare il gatto dal veterinario, coinvolto anche il suo assistente parlamentare e autista. Una lite sfociata nel sangue che per poco non si è trasformata in tragedia è successa a Ravanusa, nell'Agrigentino, dove due coniugi sono stati aggrediti e feriti dal vicino di casa con un'ascia e un coltello a serramanico. Secondo le prime ricostruzioni, il litigio sarebbe stato soltanto il culmine di una serie di tensioni tra la coppia e l'uomo accumulatesi nel corso degli anni. Azione di contrasto alle famiglie mafiose dei tortoriciani e dei barcellonesi nel Messinese. Sequestrate complessivamente 3 imprese agricole, terreni e altri immobili per un valore di circa 140.000 euro. Maxi sequestro di droga a Trapani, ben 30 kg di hashish nella disponibilità di 2 pusher. I militari hanno incastrato un 39enne pregiudicato mentre caricava nel cofano della propria auto un'enorme busta consegnatagli da un 52enne. Entrambi sono finiti in manette. E in chiusura ci spostiamo a Catania per un altro arresto per spaccio. Un 23enne di Giarre, ai domiciliari, aveva in casa 7 kg di stupefacenti e quando i carabinieri hanno fatto la perquisizione hanno pure scoperto una piscina abusiva e un terrario contenente 11 tartarughe. Così il giovane è stato nuovamente arrestato, questa volta con l'applicazione del braccialetto elettronico. Per questa edizione è tutto, prossimo appuntamento alle 19:30. Buona giornata.